sapere antico e moderno iscriviti al canale e metti mi piace tre frasi di antonio griffo focas flavio angelo ducas comneno porfiro genito gagliardi de curtis di bisanzio totò dunque lei è ignorante bravo bravo viva l'ignoranza tutti così dovrebbero essere a proposito di politica ci sarebbe qualche cosarellina da mangiare chi dice che il denaro non fa la felicità oltre a essere antipatico è pure fesso grazie per la visione